Ecco, la poesia che volevo scrivere prima, ma non l'ho scritta, perché ti ho sentita muoverti. Sì, stavo ripensando a quella prima mattina a Zurigo, quando ci siamo svegliati prima dell'alba, per un attimo disorientati, ma poi siamo usciti sul balcone che dominava il fiume e la città vecchia, e siamo rimasti lì senza parlare, nudi, a osservare il cielo schierirsi. Così felici ed emozionati, come se fossimo stati messi lì, proprio in quel momento. Raymond Carver